Padre, Signore del cielo e della terra, perché ai piccoli hai rivelato i misteri del regno. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Dal Vangelo secondo Marco. Gloria a te, o Signore. In quel tempo presentavano a Gesù dei bambini perché li toccasse, ma i discepoli li rimproverarono. Gesù, al vedere questo, si indignò e disse loro: lasciate che i bambini vengano a me, non glielo impedite. A chi è come loro infatti appartiene il regno di Dio. In verità io vi dico, chi non accoglie il regno di Dio come lo accoglie un bambino, non entrerà in esso. E prendendoli tra le braccia li benediceva, ponendo le mani su di loro. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. I piccoli, i bambini, i neonati rappresentano la nota di calore, di tenerezza e anche di gioia e, perché no, anche di speranza per i genitori, per la famiglia, ma per tutta la società. È la nota gioiosa della società, ma agli occhi di Dio sono ancora più preziosi. Perché, ecco, Gesù dice che sono davanti a Dio, gli angeli di questi piccoli vedono continuamente il volto del Signore e custodiscono come tesori questi angeli della terra per prepararli all'incontro con Dio nel cielo. Il cammino dell'uomo è difficile, pericoloso, spesso si invischia, si affonda, si perde. Ecco allora che il Signore vuole fortificare i piccoli, li vuole difendere dal male e chiede ai responsabili della generazione umana di aver cura, di educare, di rendere santi e degni figli di Dio i bambini. Bello il gesto che fa Gesù. Prima rimprovera i discepoli perché si sono permessi di rimproverare i bambini che si stringevano, pressavano Gesù, rimproverano. E quindi questi discepoli non hanno capito il pensiero del Signore, l'affetto del cuore di Gesù per queste creature innocenti. Quindi il primo rimprovero va ad essi, come va a tutti quelli, genitori, educatori, nella società, che tolgono ai piccoli quella spontaneità, quella limpidezza di cuore. La natura è così. Parte l'uomo che ha bisogno di tutto, poi sarà capace di fare tante cose. Ti rendo lode, dice il Vangelo di Matteo, ti rendo lode, Padre, Signore del cielo e della terra, perché ai piccoli hai rivelato i misteri del regno. E qui piccolo non significa soltanto chi è bambino per l'età, ma per lo spirito con cui si va avanti negli anni, lo spirito puro, semplice, grato a Dio. Chi
si avvicina al Signore. Qui il Vangelo dice misteri del regno, quelle verità profonde che poi cambiano la natura, ci preparano come una sposa per lo sposo nella vita per incontrare alla fine il Signore. Ecco, Gesù li prende in braccio, li benedice, fa 3 cose molto belle e impone le mani, li prende in braccio, li mette vicino al suo cuore, segno del suo amore. E come vorrebbe tutti innocenti Gesù, tutti liberi dal peccato, dai vizi, da tutte quelle forme ancestrali di miseria morale, li stringe al cuore, li vorrebbe tutti così, vicino a quel calore che scalda chiunque, quel cuore che sulla croce risponde al ladro: oggi sarai con me in paradiso. Grande è l'amore del cuore di Gesù. La Chiesa ci ha messo tempo a scoprire questo raggio del mistero di Dio. Gesù nella sua persona, il cuore di Gesù, la fonte dell'amore per tutti, per i peccatori, per gli innocenti, ma egli, ecco, l'attrazione più grande per i bambini, stringe il cuore. Poi li benedice, la benedizione del Signore è come un seminare il grano nella terra che poi germoglierà e porterà tanti frutti. La benedizione di Dio, chiedetela sempre al Signore, appena vi svegliate, il segno della croce, per incominciare nel nome di Dio, con la benedizione di Dio, la giornata che il Signore vi sta per dare. Quando avete terminata la giornata, più o meno dura, faticosa, preoccupata, fatevi ancora un segno di croce proprio con gratitudine verso Dio. Nel nome del Signore mi metto a riposare, ma ti ringrazio Dio, perché in questa giornata sei stato vicino a me, mi hai dato conforto, mi hai illuminato, mi hai preservato da chissà quanti pericoli. Nel nome tuo adesso io do riposo al mio corpo, ma tu vigila su di me, come io voglio che la mia anima vigili nel tuo amore, respirando l'amore del tuo cuore. Eleviamo a Dio la nostra preghiera. Diciamo insieme: ascoltaci, o Signore. Preghiera a Maria. Da mane a sera ti elevo, o Maria, l'ardente preghiera. Profumo soave, o Madre, ti offro corone di ave. Con cuore sincero ripeto la lode del gran messaggero. Sei piena di grazia, sei vergine pura, l'amore in te spazia. Sei serva e regina del Verbo incarnato, sei madre divina. Salvati dal Figlio, a te ricorriamo per grazia e consiglio. Morendo, Gesù a te ci affidò. Aiutaci tu. Al mondo che giace in buio e peccato, ottieni la pace. Per te, con urgenza, conceda il Signore la piena clemenza. Sia buona la sorte che Dio ci assegna nell'ora di morte. Tu veglia, o Maria, di giorno e di notte sull'anima mia. Il tuo sorriso e il tuo abbraccio è già paradiso.